ribadisco, mi sento orgoglioso di essere italiano, nel senso che stiamo su una strada veramente di beatificazione, ormai siamo prossimi alla santità, sia come cittadini, sia come imprenditori, per la pazienza e per le vessazioni e le sopportazioni che stiamo subendo. Non sono orgoglioso dei politici che ci stanno amministrando, assolutamente. Sono 20 anni di destra o di sinistra, di alternanza, che non hanno mai pensato al bene del cittadino, della comunità, ma solo arricchimento personale dei propri privilegi. Può essere fatto qualcosa per questo lavoratore? Per questo lavoratore che poi è un esempio di può essere fatto. Certamente bisogna vedere la situazione, bisogna vedere il caso particolare. Noi come associazione di Union Liberi ci stiamo proponendo sul territorio con una serie di attività associative che danno sostegno e che danno forza sia alla piccola impresa che alla medio impresa, con diciamo strutture di avvocati, di esperti contro le cartelle Equitalia, contro l'INPS, contro l'anatocismo, dando dei servizi proprio essenziali. Certamente ogni caso ha la sua storia, la sua origine. Il suicidio non può essere mai la soluzione del problema, perché, come ha detto il collega prima, poi innesca una serie di altre problematiche che non possono essere risolte. Ma sostanzialmente bisognerebbe partire dal problema. Qual è il problema? Il problema è che ci sono 6 milioni e mezzo di disoccupati oggi in Italia che aspettano una risposta dalla classe politica. Se la classe politica, la risposta, come ha detto prima il mio interlocutore, è quella di 12 euro al mese di maggiori spese, siamo veramente anni luce lontano dalla soluzione. Bisogna dare anche un messaggio, oltre che la disamina correttissima che è stata fatta in questo studio della situazione, bisogna anche però dare delle soluzioni e delle proposte per cercare di uscire. Io partirei da un dato principalmente. Oggi nel servizio che avete mandato all'inizio del programma abbiamo detto che ci sono circa 6 milioni di disoccupati in Italia. Di questi 6 milioni di disoccupati, circa la metà, e 6 milioni di disoccupati incidono dai 30 ai 40 miliardi l'anno di oneri sociali, perché circa la metà sono cassa integrati, in mobilità o in cassa integrazione e via discorrendo, godono della socialità. La nostra proposta di Union Liberi e di Confapri qual è? È quella di sgravare e di dare defiscalizzare e detassare le nuove assunzioni di queste persone per 2-3 anni. Avremmo un circuito buono che si creerebbe, nel senso che le imprese sarebbero invogliate ad assumere perché comunque non pagherebbero i contributi e le tasse, i lavoratori sarebbero invogliati ad andare a lavorare perché guadagnerebbero certamente di più. Ma non entrano soldi nelle casse dello Stato. Non entrano soldi in cassa, ma intanto escono lo stesso con la mobilità, con la cassa integrazione. Qui stiamo assistendo a non c'è più la volontà di fare industria in Italia. Cito dei casi: la Spagna negli ultimi Riso Scotti, Fiorucci Salumi, Bertolli, Carapelli, Sasso. La Francia si è comprata l'Oro Piana, il Bulgari, Fondi, Emilio Pucci, Acqua Parma, Parmalat, sono tutte aziende non delocalizzate, vendute. La proprietà ha venduto, ha tirato i remi in barca, si è presa i soldi dopo tanti anni di sacrificio, perché non crede più nella situazione italiana, non ci sono più le regole uguali per tutti. Noi ci finanziamo al 7%, la Germania si finanzia al 2%, non è possibile fare le riforme, quelle importanti. Oltre la moneta unica, ridisegniamo un attimino le stesse regole per tutti quanti nell'Europa. Non ci si può finanziare noi all'8% e la Germania al 2%, non ci sono le stesse opportunità, non c'è la stessa giustizia, non c'è la stessa fiscalità. Questo è il tema delle riforme, in Germania, quelle importanti. Un imprenditore sa se ha vinto la causa o l'ha persa e se può prendere i suoi soldi. Qui la giustizia dura 10 anni. Ci sono anche altri temi. Ci sono regole diverse, disomogenee in tutta Europa. C'è solo l'Europa Unita che ha la moneta che non è uguale per tutti, perché non ha lo stesso valore per tutti quanti. E siamo passati dalla Costituzione a Repubblica presidenziale.
non ce ne siamo neanche Ma la accorti Repubblica o ce ne siamo presidenziale accorti? che Oggi chi governa avrei è auspicato Re io. Giorgio, fa il bello, sono 3 anni che fa il bello e il cattivo Ma tempo. è l'emblema dell'Italia. Soltanto che ora bisogna sintetizzare e dire quali sono le misure urgenti e più pressanti per far ripartire la produzione e i bisogni degli italiani, in modo che ci si crei un po' di ricchezza per gli italiani in primis, e poi la solidarietà è sempre un bene che bisogna comunque sempre condividere. Noi come Associazione Unioni Liberi, come Confapri, abbiamo individuato 3-4 punti fondamentali da cui bisogna partire. Velocissimo, perché siamo fuori. Il primo è il taglio della spesa pubblica e delle spese inutili dei burocrati. Il secondo è il taglio delle tasse dell'IRAP e del cuneo fiscale e dell'IRES, perché con questo costo del lavoro non si può andare avanti. Rinegoziare con la BCE il nostro debito pubblico, perché se non riusciamo a stare ancorati al costo del denaro di tutti i paesi non riusciamo a fare niente, e valorizzare il patrimonio, ne abbiamo tantissimo, e casomai venderlo quando il mercato lo ritiene opportuno, e abbassare il debito pubblico. Queste sono le nostre misure. Perfetto.